Nata nel 1980, rinata 20 anni dopo, la 127 di Claudio Leonardi aveva vissuto una vita tranquilla nella campagna intorno a Maranello fino a quando non si decise che era l'ora di farla diventare un'altra cosa, un pezzo unico. Un'officina, a pochi passi da quella di Claudio, aveva un'Alfa, la 164 con il V6 turbo da 205 cavalli, ve la ricordate, vero? E l'idea era sbocciata, sarebbe finito là dietro, nel bagagliaio della 127. I lavori cominciano proprio da lì, sfilando tutta la componentistica, telaietto compreso, del poderoso motore Alfa Romeo. Si pensava di farla correre negli slalom inizialmente, vera passione del proprietario, ma ci si rese subito conto che l'auto sarebbe stata troppo pesante. Oggi pesa 950 kg. E allora si continuò nella preparazione, affinandola, trovando soluzioni originali, rassegnandosi a portare la 127 in pista di tanto in tanto. Prima avevamo problemi ogni giro, poi a poco siamo riusciti a risolverli tutti, ci racconta Claudio, e finalmente oggi va bene la mia bestiolina. Come un orologio sempre carico, ogni particolare è curato, ogni soluzione è studiata. Davanti, sotto quello che fu una volta il cofano motore, ci sono la batteria, i radiatori dell'acqua, dell'olio e il serbatoio per bilanciare la distribuzione dei pesi. Il V6, messo dietro i sedili in posizione trasversale, ha infatti spostato molto l'equilibrio dell'auto. Ma quando si accende il 127 e si accelera con lo scarico tutto aperto, si sente che il lavoro è compiuto. Si vola avanti sulla pista, indietro nel tempo, con le mani che stringono forte il volante. Sono state allargate le carreggiate, ma i cerchi sono sempre quelli da 13 pollici e nascondono i freni di una lanciatema con pinze della Fiat Croma. E che dire della livrea all'Italia? Un colpo di genio nostalgico in omaggio alle corse che ricorda la Fiat 131 e la Ritmo Abarth, ma anche la Lancia Stratos, ciò che non c'è più, che ancora in molti però sentiamo batterci dentro, come un sogno fatto ad occhi aperti.